La corsa più pazza d'America numero 2 in prima tv sabato alle 20.30 su Italia 1 La corsa più pazza d'America numero 2 Abbiamo dietro un paio di furbi Sì, rallenta, vediamo quanto sono maschiacci Ehi, sono due gran bei tocchi Incominciamo ad annoiare Aguantiamone La corsa più pazza d'America numero 3 Ragazze energiche, non possono seminare la radio Charlie, ne viene un'allegra verso di te La vedrai fra due minuti Faltro che due minuti, eccole Mamma, che gran bel paio di tocchi La strada è dritta come una freccia Vedo per 5 miglia davanti a me Chissà dove sono Non so, avventiamoci Vedete se si alta polvere dalle adiacenti Non c'è verso che ci mollino Mi hai sentito? Ho detto che le abbiamo perse Ma come si può perdere una Lamborghini bianca Con un paio di belle ragazze In una zona così piazza e brulla Cos'è questo? Un quiz? Le abbiamo perse, va bene? Ah ah, le ho trovate ora figliolo Questa è la fine della caccia Auguri collega Georgia, ho idea che sono in mezzo a noi Accosta e blocca questa maledetta strada Hai qualche altra idea brillante? L'ho diretta a destra all'inseguimento di una Lamborghini bianca Questa non è una registrazione Grazie per la decolorazione Ragazzi, se vi dico una cosa non penserete che ho bevuto, vero? La Lamborghini bianca è sparita Ne ho una rossa dietro di me che chiede strada Mi corrego, mi sta soffassando Ci sono dentro due grandi pezzi di bianca A questo punto, Marsi, credo che siamo pronte Sì, possiamo entrare nella Cannonball Oh sì, direi di sì Quanto per Redondo Beach? 150 miglia Un'ora setta Cosa stiamo aspettando? In macchina! 15 circumstances Un'ora setta 1 renovati Un'ora setta 1-ора setta 1-ora setta 1-ora setta Camera 1-ora setta 1-ora setta heid